17ª edizione Festival della piccola e media editoria Libri in Cantina. Siamo in compagnia di Giovanna Zucca, scrittrice, filosofa e strumentista. Sicuramente più di una volta tu ti sei trovata a seguire il passaggio tra la vita e la morte. Cos'è per te rinascita? Rinascita è un imperativo biologico, filosofico ed esistenziale. Non possiamo fare a meno di rinascere dal punto di vista del nostro corpo fisico, dal punto di vista della nostra mente e dal punto di vista dei nostri sogni, e qui entra l'ambito più filosofico. È impossibile non rinascere continuamente. E come donna, cos'è la rinascita? La rinascita è il cambiamento continuo e il passaggio ulteriore alle nuove aspirazioni. Ecco, nuovi desideri, nuove aspirazioni, nuovi obiettivi. Ogni volta che spostiamo l'asticella più avanti è una nostra rinascita. Ci sono tante rinascite nella vita di una donna e ognuna porta la sua dose di problematiche e anche di felicità. Ti chiedo una frase, visto che tu sei membro del CISE, il Centro Interuniversitario dell'Università Studi Etici dell'Università Ca' Foscari di Venezia. Una frase di un filosofo del passato, anche più recente, insomma, che possa esprimere il concetto della rinascita. Beh, ce ne sono diverse, ma quasi tutti i filosofi presocratici in realtà hanno ragionato sulla continua rinascita. A loro partivano addirittura dalla palingenesi, la continua distruzione e rinascita dell'universo e quindi dell'uomo. Ma oggi in particolare me ne hai detta tu una prima che mi è piaciuta tanto, che è riferita a Hegel, che dice: persino una rosa, per poter essere rosa, ha dovuto distruggere il bocciolo. Grazie Giovanna Zucca.